Perciò Cristo è con voi sposi per aiutarti a vivere l'unità, la dissolubilità e la fede. Perciò Cristo è con voi sposi per aiutarti a vivere. Perciò Cristo è con voi sposi per aiutarti a vivere. Perciò Cristo è con voi sposi per aiutarti a vivere. Perciò Cristo è con voi sposi per aiutarti a vivere. Perciò Cristo è con voi sposi per aiutarti a vivere. Perciò Cristo è con voi sposi per aiutarti a vivere. Perciò Cristo è con voi sposi per aiutarti a vivere. Perciò Cristo è con voi sposi per aiutarti. Perciò Cristo è con voi sposi per aiutarti. Perciò Cristo è con voi sposi per aiutarti.